Care amiche e cari amici, oggi c'è una sorpresa. Siete solo qui con me. Armando non c'è, non è arrivato, cosa facciamo? No, no, caro Ma, Bruno, ma ecco qui, Armando, mi sono appena seduto, sono arrivato adesso, mie ecco, care mi fai i amiche, soliti scherzi. buongiorno, buongiorno, buon sabato cosa diciamo, che ricetta vuoi che le diamo oggi? No, guarda, te lo dico io. Fa caldo, c'è afa. Sì, c'è Per un caldo fortuna, bestiale no, oggi, ma per fortuna fa caldo, siamo in estate, perciò è anche giusto che faccia caldo, altrimenti cosa fa? Caldo Certo, quest'inverno? No. certo. Allora, io avrei voglia di sentire da te un bel piatto, una pasta, quello che vuoi, rigatoni, spaghetti, tagliatelle, Farfalline, che a farfalline, te, farfalline. ami le farfalle che vuoi. Farfalline. Ma un'altra volta, Cerca di Bruno, mettermi insieme per me e per i nostri ma Bruno, ascoltatori. un'altra volta, fai come chi fa in televisione, Eh, no? Preparenze prima che piatto che ti vuoi fare, no? Ciapame sempre a bruciapelo così. ma no, noi altri siamo fatti de natura trevisani, de natura parliamo veneto Bene, e de natura facciamo anche le allora ricette immediate. il tuo desiderio Ti, viene ti, eseguito per le nostre ascoltatrici e ascoltatori. Allora io direi, siccome che lui è un appassionato di farfalle, io no, mangiarecce in tutti i termini Basta che non e quindi sia insetti, eh? no, no, non parliamo di insetti, che adesso Ecco, è questa ecco. moda che ti li mettono dentro anche nel mangiare. Bravo, Amiche, bravo. mai far così meglio che mangiare i pani e formaggio e che, insomma, e che lei negli orti qua veneti magari a rubare qualche pomodoro. No, qualcosa. prima che te parte con la ricetta, ma guarda che sei una roba impressionante. Come se fai a incominciare a propagandare la carne Pazzesco, sintetica, pazzesco, è il formaggio sintetico, tutto pazzesco, sintetico. In che pazzesco. mondo andremo a finire? Che Ah, basta un orto, un pomodoro, certo. una, come si chiama Melanzana. questa qua? Una melanzana rigata, un peperone. Guardate il Basta peperone. questa roba qua, un po' d'acqua, un aglio, come si chiama? Sì, Un sì, spicco sì, d'aglio spicco d'aglio. per far da mangiare e mangiare anche bene. bene. Cosa dobbiamo andare a mangiare? La Certo, carne sintetica fatta certo, con... certo. Ma dai, E non è allora, possibile. care amiche, è più piatto semplice di questo, è più facile di questo, non esiste. Allora, qui sta la vostra fantasia, se volete i spaghetti, le pennette, le farfalle, oppure i piccoli rigatoni, oppure le lumacone, sai, quelle lì in pasta. Che si riempiono di Sì, sugo certo. quelle. Allora, se siete in 4 persone, ovviamente siete generosi. 4 etti di pasta, a volte Anche 5, mi Sì. in consiglio 5. Anche perché Bruno, questa ricetta che io le do, è una ricetta che anche se rimane un etto di pasta, che mi Finisce mi stasera. no, sino che domani mattina che metti a peico e domani a mezzogiorno in maniera ancora buona, Bravo. perché è una pasta fredda, fatta proprio per questi giorni. Allora avete preso questi 4 etti di pasta a vostro gradimento. 5. 5, voi mettiamo 5. Allora preparate, che so io, su questo 3 fette di un buon melone tagliato tutti a piccoli cubettini. Poi prendete sempre questi pomodori fantastici e tagliateli I nasoni, ricordate. e tagliateli tutti a cubetti anch'essi. Poi prendete questa melanzana così rigata che è qualcosa, non so se facciamo tempo la prossima volta parlarne di questo. Volta parliamo delle Sì. melanzane, Questa qui la tagliate a fette per lungo, la tagliate sempre a quadrettini, la salate, la lasciate lì tranquilla per 10 minuti, poi la sciacquate leggermente con dell'acqua, l'asciugate e le friggete nell'olio, sono belle dorate, le mettete su una carta assorbente e le tenete a parte così. Poi del basilico strappato, foglioline di basilico strappato e delle foglioline di menta, poche. Poi aggiungete un sugo d'arancio, il sugo di un arancio, di uno. e la grattugiata, Spremuto. sì, spremuto, e la grattugiata con la grattugia sottile dell'arancio, proprio pochissimo, no?
olio evoco non deve mancare, una generosa manciata di pepe nero e poi dovete mettere dell'amore in questa pasta, quindi la condite con olio evo, col sugo d'arancio, con l'ingrediente dell'arancia grattugiata, gli aromi che vi ho detto, i pomodori, le melanzane unite a melanzane, il melone, e poi se volete aggiungere qualcosa ancora di sfizioso vi inviterei, se avete una nettarina però deve essere croccante, la tagliate a quadretti, anche quella la buttate sempre sui spaghetti, ovviamente avete cotto i spaghetti, li avete al dente, li avete raffreddati, certo. E lì cosa fate? Le mettete tutti questi ingredienti dentro, così, in questi spaghetti, li condite con l'olio evo, sale, pepe, ecco, questo qui dovete lasciarli lì mezz'oretta conditi prima, poi mangiateli freddi, è una goduria, magari si trovi qualche boccon de pan che col toceto che resta fa la scarpetta. Anche ecco. una bigna, anche una Sì, bigna. anche una bigna. Ecco, questo vedi, è un piatto poco, vedi tu, Bruno, che do ricette poco costoso, facili, Veloci da fare. veloci da fare. Ah sì, perché lui naturalmente le elabora perché lui è il maestro. Quando siete a casa, anche se dimenticate un ingrediente, non importa, No, l'importante è che a vostra fantasia va Sì, bene, no certo, maestro? certo. E quindi è una pasta che magari la sera che avete tempo, cosa che fino a mangiare domani a mezzogiorno ai nostri mariti, oppure un cuoco che se è sabato, ragazze, fai la pasta stasera, no? E dopo domani a mezzogiorno la mangi. Mamma mia, non vi stanche da quanto buona che è per essere degustata. Ah, ma se mi ascoltami, la mangi stasera e domani è fenata. Sì, no, non è che ti dà, come dire, ti dà un invito di mangiarne ancora. Ecco, questo, caro Bruno, per questo sabato abbiamo deliziato le nostre amiche e amici, no, che li invitiamo, intanto le facciamo un augurio di un buon pranzo ed un buon termine Io e vedo una la buona nostra domenica. regia che gli è venuta l'acquolina in bocca. Sì. E allora, sì, Non ne è parliamo vero, di lui, è lui vero, no. è vero, io sono debole, Debole, sono molto debole da quel punto di molto vista, debole sono lui. debole. E vi Sì. posso dire che se il mio girovita, che è un buon girovita, non vi dico qual è, aumentasse anche i 2 centimetri proprio, non mi interessa. No. Domani, ma però andremo anche ai risotti. Le prossime volte parleremo anche di risotti, ragazzi. Ah. Il risotto freddo. Ciao ragazze, alla prossima volta. Sì. E attenzione a non fare anche questa settimana, che mi hai fregato anche questa settimana con la Ma promozione da purtroppo, solo. ma sei super impegnato sempre, sai? Io non so cosa dirti. E poi non mi paghi e allora Sì, quello è vero. non paghiamo neanche la regia. Ciao, arrivederci. Ciao a tutti, ciao.